Grazie, mi vedete questa sera nelle vesti di presentatore, non è una cosa nuova per me, io sono un appassionato di musica e quindi gioco in casa. Buonasera a tutti, non distinguiamo questa sera fra autorità e personaggi vari, diamo il saluto ai friulani arrivati qui da tutto il mondo, ai friulani italiani e ai friulani del Friuli. Un grande abbraccio, un grande saluto a tutti da parte dell'Ente Friuli nel Mondo che ho l'onore di rappresentare. Bene, abbiamo voluto come Ente Friuli offrirvi questa sera questo spettacolo nella filosofia che abbiamo sposato e che abbiamo già ribadito in congresso, giovani che sono arrivati dai 5 continenti a parlare a noi friulani, giovani l'orchestra, l'orchestra sinfonica giovanile di Udine, guardate che bravi, che bei ragazzi, entusiasti, frizzanti. E vedrete quanto bravi sono. La prima parte sarà dedicata a musica lirica con cantanti. Abbiamo 3 cantanti, un soprano, Giulia Della Peruta, un tenore, Omar Siega, e un baritono, Mirko Quartello. Approfitto per salutare per prima il maestro Paolo Pellarini, che è il direttore del conservatorio, che ha sposato subito questa nostra idea, e il maestro Pierangelo Peluc, che è il maestro concertatore e direttore di questa serata. Ricordo ancora subito il presidente dell'orchestra, Francesco Cecconi, e il presidente del teatro, Tarcisio Mizzau. Bene, detto questo, la serata sarà registrata in audio e in video. Ci sono le telecamere dappertutto, faremo un video che metteremo poi a disposizione di chi lo volesse avere, ma specialmente dei nostri amici friulani che sono fuori da questa terra. Bene, cominciamo quindi con un saluto e un inno alla nostra piccola patria, ed è una fantasia di brani musicali friulani suonati, capita raramente, da un'orchestra di oltre 80 giovani elementi. Grazie a tutti, buona serata.
Thank you.